Io sbaglio libri e dimentico, vedo film e dimentico, percepisco il tuo nome quando ci presentiamo, poi per me ne inventano a modo mio, andrà il mio preferito perché tanto anche tu non memorizzerai, non bevo per dimenticare, non ne ho bisogno, i poeti sono degli smemorati, scrivono perché non ricordano, se non ci fossi chi scrive non ci sarebbe chi legge, ma se scrive è perché speri che ti leggano, se non ci fossi chi legge io queste 22 righe le avrei composte comunque, io scrivo per ricordare, ecco perché sono qui, non per compiacenza, stronzo.